5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, destra a 6, lunga, chiude, 4 muove, stringe, 20, sinistra a 3, più convinto, in destra a 5, per sinistra a 6, diventa a 7, 50, destra a 6, in frena occhio, destra a 1, doppia, frena occhio, destra a 1, doppia, per sinistra a 3, più tieni, 100, 3, più tieni, 100, al cancello, sinistra a 3, più corta, tieni, convinto, in destra a 5, tieni, per sinistra a 4, meno, tieni, 4, meno, tieni, in destra a 6, 100, 100, frena a destra a 5, meno, in occhio, tornate a sinistro, no, subito, destra a vai, 50, sinistra a 7, 50, destra a 6, in frena, sinistra a meno, subito, occhio, tornate a destra, gira, tornate a destra, gira, 15, sinistra a 6, 70, frena a destra, 5, media, in, sinistra a 0, 150, sinistra a 0, 150, frena, dosetto, non si vede, subito, destra a 0, gira, no, 0, gira, no, subito, sinistra a 6, lunga, subito, 6, lunga, 10, frena a destra a 4, in compressione, occhio, no, sinistra a 0, no, sinistra a 0, 30, destra a 7, lunga, poi diventa a 4, tieni, subito, sinistra a 4, lascia, subito a 4, lascia, 15, sinistra a 6, in destra a 3, più media, 3, più media, 10, sinistra a 4, lunga, tieni, no, 15, vai, destra a 4, gira, convinto, sporca, apre 6, 20, a fine rail, occhio, frena a sinistra, 2, gira, tieni, 2, gira, tieni, in destra a 5, lascia a rail, chiude a 0, a rail, chiude a 0, in sinistra a 5, per destra a 6, lunga a rail, chiude a 3, tieni, subito, sinistra a 3, più lascia, no, subito, 3, più lascia, no, 80, frena, destra a 3, meno, no, stringe, subito, ritarda, sinistra a 0, gira, 0, gira, 70, destra a 3, lunga, tieni, chiude a 3, meno, chiude a 3, meno, subito, sinistra a 4, lunga, secondo rail, apre 5, secondo rail, apre 5, 50, convinto, destra a 5, meno, 60, sinistri, destra a 3, no, destra a 3, no, subito, sinistra a 3, giratieni, a pre 7, a pre 7, 15, ritarda a destra a 4, lunga, media, per sinistra a 7, 20, sinistra a 7, 20, ritarda a destra a 0, lunga, gira, per sinistra a 5, sinistra a 5, per destra, sinistra a 3, più gira, 10, frena, sinistra a 4, media, in occhio, destra a 2, occhio, destra a 2, subito, sinistra a 3, più, subito, 3, più, e destra a 3, più, in sinistra a 4, più media, per sinistra a 4, e destra a 3, meno, lunga, rosso, chiude, gira, in occhio, sinistra a 2, più gira, lascia, occhio, 2, più gira, lascia, 40, destra, sinistra a 4, più piena, 100, sinistri, allo spiazzo, ritarda a sinistra a 4, meno, chiude, subito, destra a 5, vai, subito, 5, vai, 20, al moretto, destra a 4, no, subito, sinistra a 3, tieni sporca, per destra a 4, chiude a 3, 4, chiude a 3, subito, sinistra a 5, 80, ritarda, destra a 5, in frena, sinistra a 2, destra a 2, per sinistra a 4, subito, destra a 5, lascia, 15, destra a 5, lunga, 10, frena, sinistra a 3, più, corta, convinto, tieni, per destra a 3, più, in sinistra a 5, 30, rotaia, ritarda, sinistra a 4, lunga, lunga, a rosso, chiude, meno, sporca, subito, occhio, destra a 2, più, no, subito, occhio, 2, più, no, apre 5, per sinistra a 5, lunga, meno, rotaia, sporco, subito, destra a 6, 30, ritarda a destra a 4, lunga, meno, no, in occhio, frena, sinistra a 4, a rosso, chiude a 2, 4, a rosso, chiude a 2, in destra a 5, per destra a 6, 30, frena, destra a 4, meno, no, in occhio, sinistra a 2, più, convinto, occhio, 2, più, convinto, 30, destra a 5, a rail, brecciolini, staccata, chiude a 4, per sinistra a 5, a rosso, chiude a 4, meno, tieni, muove, subito, destra a 5, subito, destra a 5, 50, sconnesso, destra a 5, su, dosso, muove, 15, sinistra a 5, tieni, convinto, 20 a vista, sinistra a 5, per destra a 3, rotaie, 15, 15, sinistra a 3, più, corta, convinto, 3, più, corta, convinto, subito a destra a 6, lunga, lunga, 15, sinistra a 4, più, lunga, tieni, mossa, in destra a 7, vecchi, occhio, sporco, staccata a terra, sinistra a 1, gira, tieni, 1, gira, tieni, 20, occhio, sporco, destra a 2, scivola, 2, scivola, 10, sinistra a 5, in destra a 3, no, subito, occhio, bivio, sinistra a 1, scorri, 1, scorri, meglio di 2, 30, occhio, destra a 2, tieni, scivola, per ritardo a sinistra a 3, più, lunga, lascia, chiude, per destra a 6, 40, destra a 3, più, no, 3, più, no, subito, sinistra a 6, subito, sinistra a 6, e destra a 7, 50, destra in sinistra a 3, più, tieni, veloce, 3, più, tieni, veloce, per destra a 5, destra a 5, 30, ritarda a destra a 3, ritarda a destra a 3, in sinistra a 3, più, tieni, convinto, per destra a 6, apre, 30, occhio, cartello a ritardo a sinistra a 3, 2, tempi, sporca, chiude meno, per destra a 6, lascia, al muro, chiude 3, al muro, chiude 3, 6, lascia, chiude 3, al muro, subito, occhio, sinistra a 2, convinto, 2, convinto, per destra a 4, meno, lunga, tieni, subito ai birri, sinistra a 2, tunnel, 80, sinistra a 3, 15, sinistra a 5, per occhio, frena a destra a 2, 5, occhio, frena a destra a 2, in sinistra a 5, chiude 3, più, tieni, chiude 3, più, tieni, in destra a 5, lascia, 20, destra a 5, 10, sinistra a 4, più, convinto, tieni, 50, destra a 4, tieni, frena, per a rail, frena, sinistra a 2, meno, sinistra a 2, meno, per destra a 5, lunga, diventa 6, 5, lunga, diventa 6, 50, al cartello, destra a 4, meno, butta fuori, 80, frena a sinistra a 4, 10, tornante destro, 10, tornante destro, per sinistra a 6, 15, destra a 5, buche, in sinistra a 4, 40, frena, tornante sinistro, 30, destra a 3, più, sì, 3, più, sì, in sinistra a 3, convinto, tieni, 30, frena a destra a 4, meno, subito, occhio, sinistra a 1, tieni, occhio, per destra a 4, lascia, 20, destra a 6, per al cartello, destra a 4, meno, forse sì, per sinistra a 5, diventa 6, 5, diventa 6, in destra a 5, meno, 80, 5, meno, 80, sinistra a 4, convinto, per frena, destra a meno, in sinistra a 3, più, tieni, subito a destra a 3, lascia, subito a 3, lascia, 100, al cartello, sinistra a 4, più, tieni, 30, sinistra a 5, 20, destra a 5, più, apre 6, per destra a 4, meno, al cartello, apre 5, per sinistra a 3, più, convinto, 3, più, convinto, 40, destra a 3, convinto, tieni, 3, convinto, tieni, subito a sinistra a 3, più, subito a 3, più, 30, destra a 5, convinto, 20, sinistra a 5, più, convinto, 80, al cartello, frena, destra a 4, meno, per occhio, sinistra a 2, occhio, sinistra a 2, 50, sinistra a 4, più, tieni, 10, destra a 4, più, 4, più, 100, destra a 7, 20, frena, sinistra a 3, più, convinto, tieni, 3, più, 20, destra a 3, più, stringe, subito, sinistra a 6, subito, sinistra a 6, 50, destra a 7, 150, destri, al muro, destra a 5, 5, convinto, muove, 20, destra a 6, lunga meno, 20 a vista, sinistra a 5, subito, sinistra in destra, 4, muove, in allo specchio, sinistra a 3, media, 80, ritarda, destra a 3, tieni, per sinistra a 5, meno, lascia, per occhio, alla rete, sinistra a 3, occhio, rete, sinistra a 3, 30, destra a 6, convinto, chiude a 4, 80, stop, 10, 0, 2